Truffatore arrestato dai carabinieri di Venezia, il modus operandi era sempre lo stesso. L'uomo metteva in vendita auto o parti di ricambio, una volta adescato l'acquirente iniziava la trattativa, poi decisa la cifra, firmati i documenti, si faceva accreditare l'importo stabilito. Fin qui nulla di strano, ma una volta terminate le operazioni, l'acquirente la macchina non la vedeva proprio e il venditore truffatore si dileguava. Sono ben 63 i casi di truffa per i quali Adrian Laszlo Fajka, ungherese quarantenne, era ricercato. A catturarlo sono stati i militari dell'Arma in sinergia con il Servizio per la Cooperazione Internazionale del Ministero dell'Interno. L'uomo è stato trovato nascosto in un'abitazione rurale a Cessalto. Il quarantenne negli ultimi anni però si spostava continuamente per non farsi trovare. Prima infatti aveva abitato anche nel San Donatese. L'ultima sua fermata però gli è costata cara. Alla sua porta hanno bussato i carabinieri e per lui sono scattate le manette. Ricercato per 63 truffe che hanno portato ad una condanna di 9 anni e 7 mesi di carcere. Sulla testa del quarantenne pendevano già 2 mandati di cattura internazionale emessi dalla Procura Maggiara per i reati di falso commessi nel suo paese tra il 2014 e il 2017. L'arrestato è stato portato nel carcere di Venezia in attesa della procedura di estradizione.